Salve a tutti e benvenuti in questo nuovo video di Cucina Gioia e Fantasia. Oggi prepariamo un dolce siciliano, il ciarduna. Per prepararlo ci serviranno 250 g di farina, 50 g di zucchero, 25 g di strutto, mezza bustina di lievito per dolci, 7 g di ammoniaca, gocce di cioccolato, cannella e granella di cioccolato quanto basta, miele e un uovo. Iniziamo la nostra preparazione, versiamo la farina in una ciotola. Aggiungiamo lo strutto e lo sciogliamo nella farina con le mani. Poi aggiungiamo lo zucchero. L'ammoniaca, il lievito e la vanillina. Infine aggiungiamo l'uovo e mescoliamo fino ad ottenere un composto abbastanza compatto. Impastiamo fino ad ottenere un panetto abbastanza compatto e lo lasciamo riposare per un'ora in frigorifero, dopodiché lo stenderemo. Nel frattempo che l'impasto riposa in frigorifero, noi prepariamo la crema di ricotta che deve riposare pure in frigorifero. Mettiamo 400 g di ricotta e la mescoliamo insieme allo zucchero, 200 g. Dobbiamo ottenere una ricotta molto liscia, più possibile senza grumi. Aggiungiamo anche le gocce di cioccolato. Abbondate. Questa la lasciamo riposare in frigo per un'ora. Prepariamo adesso lo sciroppo che ci servirà per far attaccare la granella di mandorle alle nostre paste. Per il nostro sciroppo abbiamo utilizzato il nostro miele che potete trovare sul nostro shop online, Sicani Solidale Shop. Prendiamo l'impasto che ha riposato un'ora nel frigo, ne prendiamo un pezzo e stendiamo la pasta. Dobbiamo stendere delle sfoglie dello spessore di circa mezzo centimetro. Ci aiutiamo con un poco di farina. Vi ricordo nel frattempo che potete acquistare i nostri prodotti sul sito www.sicanisolidaleshop.com. Per questa ricetta noi abbiamo utilizzato la farina e il miele. Una volta che abbiamo steso tutta la pasta, procediamo a fare le nostre paste che verranno riempite poi con la ricotta. Tagliamo dei triangolini, dei rettangolini di carta forno e li avvolgiamo nelle canne in modo da non far attaccare l'impasto. Con una rotellina tagliamo, rifiniamo i bordi
Grazie. Avvolgiamo la pasta nelle canne fino a farla combaciare. Tagliamo, schiacciamo un poco e sono pronte per essere infornate a 180 gradi per una ventina di minuti. Inforniamo a 180 gradi per una ventina di minuti. I ciarduna sono pronti e li possiamo sfornare. Una volta sfornati riprendiamo la nostra ricotta a cui aggiungiamo un poco di cannella e poi iniziamo a sformare, a togliere le canne dalle nostre cialde. Valeria, puoi iniziare? Attenta che sono calde. Nel frattempo il nostro sciroppo si è raffreddato, lo versiamo in una ciotola. Mettiamo la granella su un piatto e procediamo a riempire i nostri ciarduna. Abbiamo iniziato a riempire le nostre cialde, i ciarduna, abbiamo messo la ricotta nelle sacca poche e adesso Robertina con Valeria li assemblano. Ok, una volta riempito con la ricotta si versa all'interno dello sciroppo che avevamo fatto poco fa e poi si passano nella granella di mandorle e sono pronti. I ciarduna sono pronti, li abbiamo riempiti, adesso li spolveriamo con lo zucchero a velo e poi noi siamo pronti ad assaggiarli, vero? Sì, sì. Sì, sì. Quindi va bene così, un poco qua, perfetto. Ok, assaggiate e mi dite come sono venuti. Come sono? Bello da vedere e una buona di mangiare. Va bene, prima di salutarvi vi ricordiamo di iscrivervi al nostro canale, di lasciare un commento, un like, trovate in descrizione tutti i prodotti che potete trovare sul nostro sito. Arrivederci e al prossimo video. Ciao!